Vive il nostro re nel suo regno di luce. Rendiamo omaggio alla sua divina saggezza. Egli sorgerà dal suo regno segreto, sorgerà e governerà il mondo. Padre mio, dove sei? Padre, perché mi hai abbandonata? Chiuso nel tuo silenzio, così irraggiungibile, così distante, a me sconosciuto, a me, tua figlia. Arianna, perché ti disperi tanto? Nessun uomo, credimi, vale tanto dolore. La nostra stessa natura ci inganna quando ci spinge ad amare tanto un uomo. E forse amore, la forza che ci porta a negare noi stesse, ad estinguere la nostra vita in un lento e inesorabile dolore. Io so che tu ami il guerriero ateniese e saresti pronta a sacrificare qualunque cosa per lui, ma in verità... Madre! Voi non dovreste pronunciare questa parola! Perché, madre? Perché mi avete nascosto la verità? Perché avete rivelato a Fedra, mia sorella minore, il terribile segreto che ci lega al Minotauro? Perché?
Ti ho sempre vista simile a tuo padre. Il re. Superba. Distante. Forzatamente nobile. Vuoi la verità? Quando ancora giovinetta, tu giocavi nel giardino in compagnia di tuo padre, il re. Tua sorella, sdraiata con me nel mio letto, condivideva i miei pianti solitari. Arianna, alzati. L'ora è giunta. Quella soglia! Cerchi un inutile scontro mortale! Risparmia un essere innocente! Chi sei tu? Come osi irrompere in questo luogo per frenare la mia volontà? Io sono il padre dell'essere che voi chiamate mostro! Il Minotauro! Tu sei in preda alla follia! Vattene, miserabile! Quel mostro non si nutrirà mai più di carne umana! Oggi io, Teseo, porrò fine ai suoi giorni. Non sono folle, ti prego, guerriero, credimi. Nessun giovane proveniente da Atene fu mai sacrificato né ucciso. Questi giovani vivono, ospiti di nobili famiglie di Creta. Questo è il volere del re. Ah! Ah! Vattene, folle! Vattene o ti uccido! No, Teseo, fermo! Risparmia la sua vita. Ora andiamo. Andiamo. Allontanati da lui. Ora, essere immondo, è giunta la tua fine! No!
Donna! Scostati! Allontanati da lui! No, Teseo, ti prego, non farlo! Ti prego, risparmialo! Sei forse impazzita! Allontanati, ti ho detto! Io devo ucciderlo! Non farlo! È mio fratello! È vero, Teseo. È la verità. Oh, Teseo, che sventura, che tragico destino ha segnato il tuo ritorno. Ogni giorno il re scrutava l'orizzonte marino. Alla vista della nave con le vele nere, disperato, si è tolto la vita, gettandosi da una rupe